Buongiorno a tutti ragazzi, come sempre il tramonto è sempre unico, sempre diverso l'uno dall'altro, quindi oggi si vede in tutta la sua bellezza, senza nuvole, senza nulla, quindi adesso sto anche senza zoom, quindi già si vede abbastanza grande. Zoomando avremo proprio tutta la sua sfericità. Andiamo a zoomare di più, eccolo qua, proprio una stella come sole, una cosa diciamo abbastanza non rara, diciamo, perché ce ne stanno un sacco uguali a lui, però la nostra è sempre bella da vedere come stella, quindi un sole che appare in tutta la sua bellezza, ragazzi. Anche a guardarlo con gli occhi non si potrebbe, perché potrebbe bruciare gli occhi, però col cellulare lo possiamo fare. Eccolo qua, così si vede benissimamente. E pensare che lì, ragazzi, ci sono milioni e milioni di gradi. Eccolo qua come appare dietro la montagna senza zoom. Invece con lo zoom appare già, diciamo, la sua specificità, diciamo. Dove sta? È scappato, eccolo qua. Con lo zoom si vede benissimo. Eccolo qua, più di questo non posso zoomare. Ecco qui in modalità normale, ragazzi. Quindi qui è senza zoom. Il mare si vede abbastanza, non dico bene bene, ma giusto quel po' che ci vuole. Ed ecco qui che il sole sta tramontando dietro la montagna. Dall'altra parte, ragazzi, ci stanno, ci sono in effetti, c'è la costiera amalfitana, quindi Amalfi, Tavello, tutte queste città della costiera amalfitana, maggiori, minori, e poi fino a meta di Sorrento, e poi dopo da lì potete andare, come diciamo noi qua a Salerno, Valle di Giunz, e andare a Napoli, quindi da lì poi potrete pigliare l'autostrada per Napoli. Eccolo qua. Ecco qua la palla di fuoco che tra poco andrà via dietro a questa montagna. Eccolo qua, l'ho perso.
Ecco qua in modalità normale, senza zoom. Sempre un bello spettacolo, guardare sia la luna, che lo faccio sempre, che il sole quando sta tramontando, oppure quando sorge la mattina presto, solo che ci dobbiamo alzare molto presto. Vabbè ragazzi, vi auguro buon proseguimento, ci sentiamo più tardi sul canale. Ciao a tutti, vi rimango con questa bella immagine del sole e a dopo ragazzi.